Di Dante Alighieri, La Divina Commedia, Voce di Lorenzo Pieri Paradiso, Canto Tredicesimo Immagini chi bene intender cupe quel chior vidi e ritegna l'image, mentre ch'io dico come ferma rupe quindici stelle che in diverse plage locella vivan di tanto sereno che soperchia dell'aere ogni compage, immagini quel carro a cui il seno basta del nostro cielo e notte e giorno si cavolger del temo non vi è meno, immagini la bocca di quel corno che si comincia in punta dello stelo a cui la prima rota va d'intorno, aver fatto di sé due segni in cielo, qual fece la figliuola di Minoi allora che sentì di morte il gelo, e l'un nell'altro averli raggi suoi e a men due girarsi per maniera che l'uno andasse al primo e l'altro al poi, e avrà quasi l'ombra della vera costellazione e della doppia danza che circolava il punto dov'io era, poiché tanto di là da nostra usanza, quanto di là dal mover della chiana si muove il ciel che tutti gli altri avanza lì si cantò non bacco, non peana, ma tre persone in divina natura e in una persona essa e l'umana compie il cantare e il volger sua misura e attesersi a noi, quei santi lumi, felicitando sé di cura in cura ruppe il silenzio nei concordi numi poscia la luce in che mirabi il vita del poverel di Dio narrata fumi e disse quando l'una paglia è trita quando la sua semenza è già riposta a batter l'altra dolce amor mi invita tu credi che nel petto onde la costa si trasse per formar la bella guancia il cui palato a tutto il mondo costa e in quel che forato dalla lancia e prima e poscia tanto soddisfece che d'ogni colpa vince la bilancia quantunque alla natura umana lece aver di lume tutto fosse infuso da quel valor che l'uno e l'altro fece e però miri a ciò che io dissi suso quando narrai che non ebbe il secondo lo ben che nella quinta luce è chiuso or apri gli occhi a quel che io ti rispondo e vedrai il tuo credere e il mio dire nel vero farsi come centro in tondo ciò che non more e ciò che può morire non è se non splendor di quella idea che partorisce amando il nostro sire che quella viva luce che si mea dal suo lucente che non si disuna da lui né dall'amor calor sintrea per sua bontate il suo raggiare ad una quasi specchiato in nove sussistenze eternalmente rimanendosi una quindi discende all'ultime potenze giù dato in atto tanto divenendo che più non fa che brevi contingenze e queste contingenze essere intendo le cose generate che produce con seme e senza seme il ciel movendo la cera di costoro e chi la duce non sta d'un modo e però sotto il segno ideale poi più e men tra luce ondelli avvien c'un medesimo legno secondo specie meglio e peggio frutta e voi nascete con diverso ingegno se fosse appunto la cera dedutta e fosse il cielo in sua virtù suprema la luce del su gel parrebbe tutta ma la natura la dà sempre scema similmente operando all'artista che all'abito dell'arte a manche trema però se il caldo amor la chiara vista della prima virtù dispone e segna tutta la perfezione qui vi s'acquista così fu fatta già la terra degna di tutta l'animal perfezione così fu fatta la vergine pregna sicch'io commendo tua opinione che l'umana natura mai non fue né fia qual fu in quelle due persone or si non procedesse avanti più e dunque come costui fu sanza pare comincerebber le parole tue ma perché paia ben ciò che non pare pensa chi era e la cagion che il mosse quando fu detto chiedi a dimandare non ho parlato sì che tu non possi ben veder che il fu re che chiese senno a ciò che re sufficiente fosse non per sapere il numero in che enno li motor di quassù o se necesse con contingente se mai necesse fenno non si est dare primum motum esse o se del mezzo cerchio far si puote triangol sicun retto non avesse onde se ciò ch'io dissi e questo note regal prudenza è quel vedere impari in che lo stral di mia intenzion percuote e se al surse drizzi gli occhi chiari vedrai aver solamente rispetto ai regi che son molti e buon son rari con questa distinzione prendi il mio detto e così puote star con quel che credi del primo padre e del nostro diletto e questo ti sia sempre piombo a piedi per farti muover lento com uom lasso e al sì e al no che tu non vedi che quelli e tra li stolti bene e a basso che senza distinzione afferma e nega nell'un così come nell'altro passo perché li incontra che più volte piega l'opinion corrente in falsa parte e poi l'affetto l'intelletto lega vi è più che andarno da riva si parte perché non torna tal quale si muove chi pesca per lo vero e non ha l'arte e di ciò sono al mondo aperte prove Parmenide Melisso e Brisso e molti li quali andaro e non sapean dove si fè Sabeglio e Arrio e quelli stolti che furon come spade alle scritture in render torti li diritti volti non sien le genti ancor troppo sicure a giudicar si come quei che stima le biade in campo pria che sien mature chi ho veduto tutto il verno prima lo prun mostrarsi rigido e feroce poscia portar la rosa in sulla cima e legno vidi già dritto e veloce correr lo mar per tutto suo cammino perire al fine all'intrar della foce non creda donna Berta e ser Martino per vedere un furare altro offerere vederli dentro al consiglio divino che quel può surgere e quel può cadere